Noi che nuotiamo dobbiamo ogni volta mettere a posto i capelli e per farlo facilmente usiamo il nuovo Styler Set Brown. Styler Set Brown è un potente asciugacapelli con tanti eccessori. Guarda com'è facile fare un'onda con questa spazzola oppure un berricciolo con il ferro e in più c'è il soffio d'aria fredda che fissa la piega. Ecco fatto. Con Styler Set Brown puoi farti la pettinatura che vuoi in fretta e facilmente. Styler Set Brown così facile così veloce.